Amore, ascolta, io ho fatto quella battuta del pesce, che poi sai, il pesce in bocca può essere anche... Eh, che t'hai dito? A che c'entra? Non lo sapevo. Era una battuta, eh. Ti prego. Tommaso, tu sei vegano? No, no, io credo. No, non credo. Non credo. Tutto tranne che vegano. Il sushi. Tu la mangi la carne? Vabbè, ho capito, va così. Tu, Iva, mangi tutto? Di tutto io. Onnivora. Ha, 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 ha.